È già un anno, un mese, un giorno, ma nessuno fa ritorno. Padrone! Pronte la colazione? Chi m'appella? Un piccione, padella. Da quando mia figlia laggiù, non pranzo e non desino più. E il piccione si spreca così? Vabbè, portatelo. Solo un boccone. Ma cosa siete cosa hai sotto quest'ala? Cos'è questo? Un biglietto? Santo cielo, ci scommetto che un bigione viaggiatore in padella avete messo con il suo biglietto espresso. Aiuto, aiuto, aiuto. Il naviglio è perduto. Fal naufragio, vado a fondo! Calma, adagio! Ma come posso essere giocondo? A salvarli vado in fretta. Lì c'è giusta la barchetta. Padrone, aspetta! Quanto mal, noi dovremmo fin qui navigar. Quanto mal, quanto mal. Ci dia la salvezza. Questa è l'Europa di cui ti ho parlato. L'Europa! Che bellezza! Cos'è questa? È una sedia! Che buffa, fa vedere! Mi pareva una gabbia! E serve? Ma per sedere! Io sedo sulla sabbia! Non è mica educato sedere sul selciato. Ci si siede così. Come? È così? Oh. Non è mica educato sedere sul selciato! Cos'è questa? Una scopa! Oh, com'è bella l'Europa! Guardate la truccolo! Che ti vengo un furruccolo! Ah! Ti faccio paura! Se vivo o sei morto, fantasma o persona! Sono risorto! Secondo, per ora! Sera, stasera, prima del tramonto, aggiusteremo il conto! Però ecco un racconto! Qualcosa mi dice che torna, c'è sempre torna più bella, più ricco di un re. Ridotto così! Non ci piace più! Mi farò sciocche vedere quando torno dal barbiere. Ho visto e trattato laggiù, a tu per tu, leoni, pantere, tribù di Zulu. Eccoci qua! Figliola, mia diletta! Diletto mio papà! Oh, bella! Eccoli là! Rosolia! Maria mia! La fede promessa mantengo e perciò, mio bel capitano, tua sposa sarò! Ah! Dei selvaggi abbiamo sventato. Oh! E il tesoro l'hai trovato? Ma scalzo l'avete trovato!
signore e signore, ecco al vostro cospetto il malfattore! Sono un povero innocente, accusato ingiustamente! Non è colpo mio se loro non trovarono il tesoro! Io sono molto intelligente e ho capito che è elemente. Io sono furbo e non ignoro che finzione fu il tesoro! Che parlaste senza niente. Sarà sempre un uomo d'oro, anche privo del tesoro. Abbiamo viaggiato lungamente. E titoli trovate a centinaia. Pappagalli migliaia su migliaia. Ma di tesori niente di niente. Siete andati a gettare un ormeggio nel molo di mia reggio. Si può sentire di peggio. Due volte abbiamo passato l'equatore. Tre attraversate il continente nero. Visto a dozzine re, regine more. Sofferto il caldo a cento sopra zero. E che mi prova che sia vero? Che mi fa toccare con mano chi tornate da lontano? Ecco la prova, pezzo di maranno. Dalle tribù antropofaghe dei neghi bacalai. Questo campione autentico portato abbiamo con noi. Oi! Grazie ad aiuto provvido e generoso assai. Ai! E questa brava indigena scappammo come eroi. Oi! Gufo della malora, osi negare ancora la tua perfidia nera dinanzi a questa mora? E se non fosse vera? Come? Ve lo dicevo! Tinta! Tinta! Dipinta! Doventa! Non solo conventa! Ah, il cuore me lo dice! Sei tu, mia figlia Alice! Che Alice? Dico che sei mia figlia! Oh. Infatti le somiglia! Oh, che giove! Allora, le sia fatta giustizia, non è mora di razza, è mora di sporcizia. Da quanto tempo, ragazza, sapone non si usa? Cos'è il sapone, scusa? Attenzione, attenzione, di dir che avevo ragione e che il viaggio è una mistificazione. Attenzione, attenzione, io vi provo senza discussione che veniamo da una lontana regione. In qual paese, fra l'equatore e il polo, ditemi, le perle si colgono come fagioli, eh? Perle! Mi lascia quali perle! Se non ti pida, smerde! Che bello! Le perle rubate e disperse testè sono tue, di tua figlia. Rendiamole a te. Mia figlia è perduta, trovaste e perciò in premio un milione di perle ti do. Di queste perle vo fare metà con voi che ascoltate con tanta bontà. E voilà!